Musica Ciao, io sono Gioia e finalmente io e le altre emozioni siamo riuscite a gestire l'ansia Ciao, quasi sempre Se sbagliamo questo esercizio, alla fine verremo cacciati dalla scuola Non verremo cacciati dalla scuola Però dopo un po' si calma Vado a farmi una cioccolata calda e a guardarmi qualche serie tv Quindi va tutto bene, cosa mai potrebbe andare sto... Arrivano nuove emozioni Ancora? Ma quante ne devono arrivare? Basta! Al riparo, al riparo! Ciao E tu chi sei? Wow, come sei bella, vorrei essere anch'io bella come te Io sono amore Amore? Oh mamma, forse l'isola delle boyband è diventata troppo grande Ma no, sciocchina, l'amore è qualcosa di diverso Delle boyband se ne occupa mia sorella, Crash Ciao ragazzi! Un'altra emozione, non ci posso credere Che differenza c'è tra Crash e amore? Beh, la Crash, anche detta cotta, è un'emozione meno complessa dell'amore La cotta ti viene quando vedi un ragazzo carino, poi quando scopri che è un caso umano, ti pazza Quindi Crash è una cotta Esatto! E allora perché non ti chiami cotta? Perché Crash era più bello Questa è strana come lui, che invece di farsi chiamare noia, si fa chiamare e lui Crash è molto più bello, sono d'accordo E l'emozione dell'amore? L'amore è qualcosa di più complesso Arriva quando due persone si conoscono per davvero e si amano per quello che sono realmente Non è come una cotta Ma quindi l'amore è un'emozione molto complessa Sì esatto, quindi vado in vacanza per un po' Vedetevelo con la mia sorellina Crash, ciao! Allora, ci sono un sacco di ragazzi di cui vorrei parlare, forza venite! Stiamo a vedere Alex della quarta C Caruccio Max della quarta H Bad boy, sì Andrew della quarta A Bello, ma io preferisco Lance slash Blade Oh, sei ancora rimasti i videogiochi? Allora vieni con me che ti faccio scoprire gli anime Allora c'è Todoroki Eren Yeager Wow, figo Laikyagami Bello Sì, però un po' inquietante Ehm, ragazze? Aspetta, ce ne sono tipo un sacco Ho anche dato un'occhiata all'isola delle boyband E devo dire che non è male Però, guarda, c'è Junko Di BTS Eh sì Felix degli Stray Kids Sì, che bello Chanewo Oh mio Dio, era troppo bello in True Beauty Poi c'è Yonjin Che bello Ragazze, non possiamo perdere tutto questo tempo dietro ai ragazzi Ben detto Gioia Questa nuova emozione ci sta solo facendo perdere tempo Ehm, ragazze Avete visto che TikTok è pieno di ragazzi carini? Uh no, fammeli vedere Possiamo scrollare la pagina dei per te per un'ora E poi scrollo la pagina dei per te per tre ore Fantastico Possiamo cercare qualche edit di personaggi degli anime fighi? Ma certo Quelli due ci stanno facendo perdere un sacco di tempo Esatto In questo modo Ele non farà altro che passare tutta la giornata di fronte al telefono Eh eh Bakugo Tutoroki E non studierà più E andrà male a scuola Beh, questa è l'adolescenza, no? Oh Già l'ansia era sufficiente a rompere gli zebedei Ehi, scusa Arrivano altre emozioni Non ci credo Ciao Oh, un'altra emozione piccola e carina E tu chi sei? Gelosia E quello è il mio pulsante Ah, no La pulsantiera è di tutti No, è mia Certo che gelosia è proprio uguale ad invidia Sì, no Lei è un po' più bella Posso avere le tue pinzette? No, è mia Ma qual è la differenza tra invidia e gelosia? Non sono uguali? La gelosia la provi per qualcosa che è tuo e che hai paura di perdere Mentre l'invidia è un sentimento nei confronti di qualcosa che non hai e che vorresti avere Wow, Ennui, che secchiona Come lo sai? Mmm, l'ho appena letto da... un TikTok Non voglio che Felix si fidanzi con qualcun altro, sono gelosa Ehi, hai proprio ragione Lamentiamoci Vi seguo Ehi, potremmo fare un TikTok a riguardo Ma come ti pare? Allora, dammi il telefono, ci penso io Lo scrivo io Felix è mio! Oh no, ti prego, fermati E tu? Chi saresti? Ne stanno arrivando troppe Ansia? Hai della cioccolata calda? Vado a prepararne una Io sono cringe e mi cringe quando c'è qualcosa di imbarazzante Ma c'era già imbarazzo a occuparsi dell'imbarazzo! Oh, che imbarazzo, sono già stato sostituito Ma no, è diverso Io lavoro per permettere ad imbarazzo di non imbarazzarsi Tipo, evito che Eleonora scriva su TikTok che Felix è tutto suo e che le altre devono stare lontane Tanto l'ho già fatto Ho scritto che ci sposeremo e viveremo in una villa sperduta in Canada Beh, guarda i commenti Che cringe, oh, oh, che imbarazzo, ci hanno detto che siamo cringe Ecco, se fosse arrivata prima non sarebbe successo, mi dovete ascoltare Torniamo a parlare di ragazzi, allora, perché non mandi la richiesta di amicizia ad Andrew? Perché non vi siete mai parlati? Lui la vedrà e penserà che sei cringe Ma io? Smettila e mettiti a studiare Oh Ehi, ansia, l'arrivo di cringe forse può esserci d'aiuto Già, appena mi è stata tacere tutte le emozioni Così finalmente possiamo concentrarci un attimo Ehi tu, come ti chiami? E' Nui Wow, che nome particolare Sì Noi era troppo noioso E anche un po' cringe Che fai? Guarda i TikTok Che cringe quello Già, hai ragione Guarda questo qui Fa il balletto senza neanche sapere la coreografia Che cringe E questo ha condiviso tutta la chat con l'ex fidanzata Che cringe Schippo il video? No, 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 voglio leggere tutta la chat Questa qui ha usato 300 filtri e dice di essere una vera tigre, una guerriera Cringissimo Schippo? No Questo è uno che fa un balletto cringe Però è figo Uh, allora fa vedere a me In qualche modo sono comunque riuscita a rimanere con la faccia incollata al telefono Dobbiamo fare qualcosa Penso di aver visto un'altra emozione Ancora? Sì, però non sono sicuro Si sta nascondendo Ciao Ma tu chi sei? Io sono... Chi? Io sono... Uffi, non mi va Dai Puoi dirmelo Io sono timidezza Scusate, sono un po' timida Mi vergogno Oh, ti capisco Anche tu sei timido? No, io sono imbarazzato Penso che andremo d'accordo Però possiamo evitare di parlarci Ti prego Sono un po' timida Sì, va bene Come sei arrivata qui? Non mi vale di dirtelo Sono timida Più che timida sei insopportabile Rabbia, datti una calmata E come faccio? Rabbia è letteralmente il mio nome Queste nuove emozioni sono tutte uguali Forse perché crescendo le emozioni diventano più difficili da decifrare E si mischiano tra di loro Non trovi? Raccontavelo un'altra volta, secchiona Mi domando come abbiano reagito al quartiere generale di Billy con tutte queste nuove emozioni Oh Che c'è? Sono arrivate delle nuove emozioni Aiuto Ciao E tu chi sei? Io sono amore Oh, che schifo Oh, che schifo Eww, che schifo Tranquillo L'amore per il calcio Sì E poi l'amore per i videogiochi Per la pizza Per le patatine Wow Beh, allora sei il benvenuto? Prego, accomodati Ah già, c'è anche mio fratello Crash Ciao Crash? E che vuol dire? Che faccio così Alla riscossa Ehm, no In realtà non vuol dire quello Vuol dire prendersi una cotta per qualcuno Ah Tipo quella che ha secchia per noi? Esatto Ma a noi non piace nessuno Che disgusto Già, infatti Noi abbiamo la pizza La playstation E il calcio Sì Ehi, quello è mio E tu chi sei? Io sono gelosia E quello è il mio controller Ma no, è di tutti Dammero, dammero Oh mamma Questa emozione non mi piace La sala di controllo è mia La pulsantiere è mia È mia Mio, mio Ehm, come si spegne? La gelosia rovinerà il nostro equilibrio È la fine Ma no Sono sicuro che riusciremo a gestirla Ehi, gelosia Sì La vuoi questa palla? Certo È mia E allora valla a prendere Mio Ciao Allora, stavo dicendo Anche te il comando è mio Tieni Allora, dicevamo Anche quello è mio To Quindi dicevamo È quello Basta Aaaaa Problema risolto Allora, deve arrivare qualcun altro? Tutta questa scena è stata molto cringe Oh mamma, ne arriva un altro Tu chi sei? Io sono cringe L'emozione che si cringia E che vuol dire cringe? Ehm, non so I TikTok sono cringe Ma a me piacciono Mh, anche a me I balletti strani sono cringe Ma a me piacciono i balletti strani Mh, hai ragione Ma che male c'è essere buffi L'importante è essere se stessi Non bisogna avere paura di essere cringe Sì, hai ragione Mi licenzio No, non ti licenziare Puoi rimanere con noi Sai cosa facciamo noi? No Ciao a tutti E benvenuti nella testa di Billy Qui nella mente di Billy C'è sempre tantissimo movimento Perché Billy spensa un sacco Sto scherzando ovviamente Io sono la gioia di Billy E di solito Non penso Per questo sono sempre felice Ha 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 Il mio lavoro è quello Di far divertire Billy E onestamente È facilissimo Billy trova sempre un modo Per far festa Una penna E una matita Potrei usarli Per fare i compiti No Meglio suonare la batteria Sì Ha sempre idee geniali Che disordine la mia stanza Potrei metterla a posto Oppure Usare le ciabatte Per suonare la batteria Sì Billy ha poche idee Ma tutte buone Vede un oggetto E pensa In che modo Ci può far festa Un bicchiere Facciamo festa Sì Ops Ma adesso seguitemi Vi presento le altre emozioni Qui al quartier generale Tutte le emozioni Lavorano Molto seriamente Prendi al volo Aia Ti ho detto di prenderla al volo Ma non so volare Giusto Passala a me Ok Ma dovevi prenderla Perché Perché è questo il gioco Ma chi l'ha deciso Hai ragione Voglio prenderla anch'io in testa Ha ha Vieni Aia Olè Prendi questo Ah che paura Auc Palleggiamo solo con la testa Proviamo con il sedere Eh sì Come potete vedere Stanno lavorando tutte Molto seriamente Allora ve le presento Questa è tristezza Tristezza Ma io ero convinto Di essere gioia No Sono io gioia Ma come Tu sei tristezza Sei blu Ah Ma il blu è il mio colore preferito Quindi ne ero molto felice Tristezza si occupa Di rendere triste Billy Infatti non lavoro mai Billy è sempre felice Però a volte ci servono i pianti di tristezza Per ottenere quello che vogliamo Billy basta giocare con la play Ma ma dai Ci voglio ancora giocare Ok va bene Ma solo ancora un'oretta Ok È sempre un piacere far giocare Billy Poi abbiamo rabbia Che c'è? Chi mi ha chiamato? Che volete? Rabbia è il nostro specialista nelle vittorie Sì grazie a me Billy vince sempre Goal Ti ho battuto Canestro Per vincere ci va grinta Quando perde ci va rabbia No voglio una rivincita E quando vinciamo Festa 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 Solo una scendia Solo una scendia Poi c'è paura Ah dove? Ah sono io Ma Billy in realtà non ha paura di nulla Beh ci sono un paio di cose che lo terrorizzano Un ragno I compiti La professoressa E dei mostri ha paura Uè mostro non mi fai paura Ciao Billy Ma secchia sì E quindi proteggo Billy da tutte le cose spaventose Come i ragni, i compiti, la prof e secchia Soprattutto la prof e secchia Quelle sì che sono pericolose In ogni caso la soluzione è sempre una Scappare Andiamo avanti Vi mostro disgusto Ciao Disgusto ci protegge dai cibi disgustosi Tipo spinaci, broccoli, verdure Sì insomma tutte le cose che la mamma ci dice che fanno bene Noi vogliamo pizza Patatine Gelato Cioccolato Oh yeah Scusate ma non è che la mamma lo dice per il nostro bene? Forse dobbiamo mangiarle le verdure Ma chi se ne frega Adesso vi presento l'ansia di Billy Ciao bro Non partecipa mai alle nostre riunioni Nah Sto bene così Vuoi metterti tu al comando ansia? Nah sto bene così Anzi non prende mai il comando Non c'ha mai voglia di fare nulla insomma Infatti Billy non è mai ansioso E di cosa dovremmo preoccuparci? Siamo belli Siamo simpatici Andiamo bene a scuola Eh non andiamo bene a scuola Ah ma chi se ne frega Le prof ci adorano Eh no non ci adorano Ah ma chi se ne frega C'è Secchia che ci fa copiare Eh ultimamente Secchia non ci sta più facendo copiare Perché? Perché dice Billy non posso più farti copiare Devi impegnarti con le tue forze Solo così imparerai qualcosa a scuola Ah allora forse è il momento di preoccuparsi Wow Non ho mai visto ansia in ansia Se ci bozzano non possiamo andare al mare E io voglio andare al parco acquatico No non ne ho voglia Oh Questo è l'ennui di Billy Cosa vuol dire enui? Non ne ho idea Eh enui vuol dire Boo Ma come non sai il significato del tuo nome? Dovrei Beh Forse sì Ma chi se ne frega Giusto Non ho voglia di cercare il significato del mio nome Che noia Sai che forse vuol dire proprio noia? Non ne ho idea Ah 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 Io comunque non ho mai voglia di fare nulla E quando ci sono io al comando Non si fa un bel niente Billy hai fatto i compiti? C'erano compiti Hai preparato lo zaino? C'è uno zaino Hai studiato? Non so neanche cosa vuol dire studiare Anzi sì Studiare uguale noia Quando Billy va a scuola E enui al comando È un vero disastro Billy Ma perché Billy continua a dormire? Chi c'è al comando? Penso enui E che sta facendo? Ehm Dorme Mimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimimim Che c'è? Chi osa disturbarmi? Siamo a lezione, te ne sei accorto? Eh sì, certo che me ne sono accorto È una noia mortale Dovresti ascoltare, ma non c'ho voglia Già, neanche io Billy sei a lezione Ma che succede? Allerta rottura prof No, ci sta sgridando, dobbiamo svegliarci Ehi Luis, sveglia Billy No, non ne ho voglia Fallo E va bene Che succede? Billy stavi dormendo durante la lezione E ci credo è noiosa E ci credo è noiosa Cosa? Come ti permetti Esci subito Beh, almeno non dobbiamo più seguire la lezione Festa, festa, festa Billy puoi tornare dentro? Oh no, ci stavamo divertendo Che noia Mentre Luis è noia, vi presento le altre emozioni Lei è invidia Ciao L'invidia di Billy è molto chill Beh, siamo i più fighi della città Sono gli altri a dover invidiare noi Ho sentito che Max ha comprato l'ultimo modello della Play Maledetto La voglio anch'io Non è giusto Che invidia A volte è invidioso pure lui Maledetto Max E la dobbiamo rubare Ah, ah, ah Pensa all'isola dell'onestà Che cosa direbbe Billy in questo momento? Voglio la Play nuova Voglio la Play nuova No, sbagliato Direbbe Anche se Max ha la Play nuova Non devo essere invidioso È una cosa negativa Non è vero, non lo direbbe mai Hai ragione Uffa Beh, questa era invidia Adesso vi presento Imbarazzo Imbarazzo? Imbarazzo? Ma dove è finito? È andato in vacanza Come? Ah, che bello stare al mare Ma non può andarsene Però l'ha fatto Si sta così bene qua Oh E puzzano le ascelle Che imbarazzo Ma se Imbarazzo non è qui con noi Billy non proverà Imbarazzo E si scaccolerà in pubblico Sì Quando puzzerà non proverà Imbarazzo Pazienza Farà un sacco di ruti E non proverà Imbarazzo Pazienza Ma non l'ha sempre fatto? Mmm, effettivamente Ti domando se abbiamo mai avuto L'emozione dell'Imbarazzo Effettivamente non ho mai lavorato Un giorno della mia vita A parte quella volta Durante la recita di Natale Billy, sono la tua regina Baciami Mmm Oddio No, che imbarazzo Se la baciamo saremo fidanzati? No